l'augurio più bello che posso farti come fratello, a nome anche degli altri. Come aver salvato un santo vescovo, così te già ci darà un santo vescovo qui alla Rossa. Monsignor Angelo Spinillo è stato accolto da un bagno di folla nel giorno del suo insediamento nella diocesi di Aversa. Tantissime le personalità del mondo civile, politico, militare e religioso, tra cui il cardinale di Napoli Crescenzio Sepe e Monsignor Pietro Farina, che ha avuto l'interim della diocesi di Aversa nel periodo tra le dimissioni di Monsignor Mario Milano e l'arrivo di Monsignor Spinillo. A Porta Napoli ad attendere il vescovo c'erano il sindaco di Aversa Mimmo Ciaramella, ma anche tutti i primi cittadini degli altri 28 comuni ricompresi nella diocesi normanna ed i primi cittadini di molti comuni della diocesi di Teggiano Policastro. Monsignor Spinillo è sembrato subito a proprio agio nella città normanna e al sindaco Ciaramella, che dopo avergli rivolto il benvenuto e auspicato una fattiva collaborazione nel rispetto dei ruoli, gli ha donato le chiavi della città, ha risposto: lei ha detto che è un piccolo dono, in effetti è così, ma è anche un grande dono, perché consegnare le chiavi di casa ad una persona significa farlo sentire a casa propria, e in verità io già mi sento a casa mia. All'arrivo del vescovo la chiesa era già praticamente gremita e anche la piazzetta antistante, dove è stato sistemato un maxi schermo sul quale è stata proiettata la solenne concelebrazione, non mostrava spazi liberi. Insomma, la partecipazione è stata non solo dell'intera città di Aversa, ma anche di fedeli giunti dagli altri comuni della diocesi. Monsignor Spinillo, visibilmente commosso, ha ringraziato tutti. Vi chiedo, ha detto il nuovo vescovo di Aversa, di pregare per me per affrontare al meglio questo nuovo compito che il Signore mi ha assegnato. E rivolgendo poi un saluto al coro Amici della Musica di Sant'Arsenio, fondato proprio da lui, e ai tantissimi fedeli della diocesi di Teggiano Policastro, ha detto: non vi dimenticherò mai, vi porto tutti uno per uno nel mio cuore.